Sono lì da, da una vita, una specie di preservativo in testa e saccare carne di porco, mi dico, io sono quello lì. Non voglio che te lo fai andare bene, è un attimo farsi andare bene tutto. Cos'hai? Comunque sai Sara che ti vedo proprio bene. Sto bene, ma non gliel'hai ancora detto. È me, come Matador o come minchia tanta. Non azzardarti a guardare nel mio telefono. Era lì, era lui che guardava. Non farlo mai più! Sara c'è un'altra. Anche te c'è un'altra. Da quant'è che dici che non ne puoi più di lei? Si può sapere cosa vuoi? Cosa voglio? Ascolta, cambia città, lavoro, famiglia. Ma soprattutto, per favore, cambia te invece di aspettare i cambiamenti. Cosa ci andiamo a fare lì sotto, Rico? Qualche cosa va fatto. Milano ci accoglie e abbraccia, concerto e un mezzo sorriso d'Europa. Bologna nel cuore è una vecchia stagione. Per i poteri infiniti di cui dispongo, io qui vi dichiaro fuori di melone. C'è un treno che non ferma mai, non cambia mai, non smette mai. È un treno che non è mai stato una volta in orario. Tutte queste vite qui, qui non è made in Italy, belli come il sole.